Cari amici di Paese Mio, il nostro viaggio alla scoperta dei paesi del nostro territorio oggi ci porta in Val Petronio e andremo in una frazione del comune di Casarza Ligure, ovvero Cardini. Iniziamo il nostro percorso alla scoperta della frazione di Cardini insieme al parroco Don Elio Friggeri, che è qua da 6 anni. Com'è questa comunità? Ma abbastanza viva e vivace, organizzano anche tante cose al di là, ecco, dalla parte religiosa, e quindi in modo anche indiretto contribuiscono poi alla parrocchia, insomma, a quelli che sono i problemi e le necessità della parrocchia. Come si trova qua a Cardini? Bene, sono contento. È una frazione anche abbastanza abitata, dicevano circa 150 abitanti. Direi di sì. La gente qui vive ancora legata alle tradizioni, all'agricoltura, un po' alle colture. Sì, anche, sì. Coltivano ancora la terra, eccetera, sì. Quali sono le principali feste religiose che celebrate qua a Cardini? L'Immacolata, poi c'è la Madonna del Carmine e San Bernardo, che è il titolare insieme all'Immacolata. Quindi la devozione forte è quella a Maria? Direi di sì. La gente si dà da fare anche per collaborare col parroco, per le varie attività? Sì. Io direi che qui sono quasi come un vescovo, nel senso che fanno un po' tutto, quindi fin troppo no, ecco, ma è bello, è una cosa bella. Si vede che sono stati abituati dai miei predecessori un po' a darsi anche tanto da fare per la Chiesa, per le necessità della parrocchia, questa è una cosa bella. Quali sono le realtà che ci sono qua a Cardini, a parte appunto le attività, però anche l'ACLI, ci sono diversi punti anche di ritrovo? Sì, l'ACLI che organizza diverse cose durante l'anno, e poi adesso mi pare 4-5 anni che c'è anche Critical Wine a giugno, che è questa manifestazione dove produttori anche di vini da parte di tutta Italia vengono, ed è molto affollato, nel senso che viene davvero tanta gente, forse troppa rispetto alle capacità ricettive proprio di questo paesino, anche perché poi io vedo, insomma, quando vengo, che non ci si la fa neanche quasi a muoversi a piedi nel centro storico, che hanno reso bello e ristrutturato in questi ultimi anni, e quindi è caratteristica ed è bello. Ci siamo trasferiti all'interno della chiesa di Maria Immacolata e San Bernardo e possiamo ammirarne tutta la sua bellezza, una chiesa molto curata, molto ben tenuta. Sì, grazie appunto ai parrocchiani che ci tengono, direi, molto, perché se vedete è proprio ben curato, insomma. Vediamo la statua dell'Immacolata sopra l'altare maggiore, e poi quali sono le altre statue che si trovano in chiesa? Alla mia sinistra c'è la Madonna del Carmine, che è festeggiata con molta solennità.
Sì, direi dopo però l'Immacolata, che è la festa principale, essendo anche la titolare, ma anche la Madonna del Carmine, sì, che poi Maria è sempre una. Sì. E poi c'è San Bernardo, qui alla mia destra, la statua, che è appunto titolare. Quali sono stati gli ultimi interventi che sono stati fatti qui nella chiesa parrocchiale? Direi un paio d'anni fa la facciata e la pitturazione anche un po' della canonica, la parte esterna, che però mentre la chiesa appunto è a posto, la canonica non è abitabile, proprio necessita di interventi direi urgenti, perché sta venendo giù, ecco, insomma, anche i soffitti interni eccetera. Mentre la facciata della chiesa è stata restaurata, gli interni li abbiamo visti, poi c'è anche una bella realtà anche di coristi che fanno capo a questa parrocchia. Sì, c'è un gruppo di ragazze, ecco, che è accompagnata appunto da una signora sempre originaria di Cardini, durante le principali feste eseguono appunto canti liturgici. Se dovesse dare una definizione, come sono gli abitanti di Cardini? Che persone sono? Ma sono vive, ecco, se si dà da fare in tante cose questo mi fa piacere, anche perché a livello proprio culturale, di vita, è bello insomma, darsi da fare, essere unite, collaborare nella realizzazione anche di fini specifici e anche poi direi che direttamente insomma, poi contribuiscono, come ho già detto, all'economia stessa della parrocchia. Incontriamo alcuni degli abitanti della frazione di Cardini, tra cui il signor Giuseppino Mambaghio, che abita a Cardini da quanti anni? Da 33 anni. Com'è questa realtà? È molto carina, bella, c'è una bella comunità, siamo tutti integrati e poi se fate il giro basta vederlo. Diciamo che è a misura d'uomo, ecco. Se uno è abituato a vivere in una grande città, in una cittadina, qua problemi perlomeno di parcheggio, aria pulita, non ci sono, ecco. Mi ci sono abbastanza integrato, io venivo da Lavagna e quindi mi ci trovo molto bene. Ancora oggi chi vive su questo territorio porta avanti anche delle attività tradizionali di questa zona? Beh, l'agricoltura, credo che ci sia anche, c'è l'agriturismo, le olivette, e poi recentemente è stato aperto un bed and breakfast il Pincia per dare ospitalità agli eventuali ospiti. È una zona anche appetibile dal punto di vista turistico questa? Direi di sì, perché ci sono molte strade per le escursioni e poi vicina sostanzialmente 4,5 km dalle spiagge di Sesti Levante, quindi direi che oltre il mare c'è la tranquillità della campagna. Sta tranquilli in campagna, questa è una zona da funghi? Lo era e sicuramente ci sono dei buonissimi cercatori di funghi, tutte quelle colline che sono lì dietro un tempo andavano per funghi, ce n'erano tanti, adesso i boschi sono meno frequentati, sono meno puliti e quindi è un pochettino più difficile raccoglierli. Anche il clima questi ultimi anni non ha agevolato? Sicuramente aiutato, perché facendo un lavoro in cui io controllo anche i funghi per conto dell'ASL sicuramente sono molto diminuiti. Conosciamo altri abitanti qua di Cardini, lei è il signor? Bottari, Renzo. Renzo Bottari, lei è proprio originario di Sì, sono nato a Cardini io, nato a Cardini proprio in casa. 64 anni fa. Com'era Cardini 64 anni fa? Non c'era la strada, che è stata fatta del 55, prima arrivava giù dall'ex tiravolo, poi l'hanno portata su piano piano con picco e pala, allora non c'erano mezzi per... poi, la gente qui come viveva? Che attività? Praticamente erano tutta la gente che lavoravano sulla terra, avevano del bestiame, poca roba, perché qua
il territorio non prestava per gli animali. Poi si coltivava orto, frutta, c'era una bella quantità di uva, c'erano tanti vigneti che adesso purtroppo la malattia della vita l'ha portati via e di conseguenza c'è rimasto poco. Poi ci sono tanti uliveti e la gente, gli anziani lavoravano nella miniera, poi la miniera di Libiola ha chiuso e in parte sono entrati nella FIT Sestri Levante, in parte alla Fincantieri e poi qualcuno si arrangiava come poteva qua nel territorio. Quindi c'è un forte legame anche con Sestri Levante, con la zona? Certamente, sì, certamente. La popolazione è aumentata in questi anni? In questi ultimi 10 anni è aumentata direi del 30%, saremo sui 150, però del 57 mi diceva buonanima di Don Cesare Berisso che Cardini ha fatto anche 300 abitanti. Però, così il doppio di adesso? Sì, c'era gente che veniva dalla Toscana perché lavorava nella miniera, era tutta gente che è venuta da fuori, però proprio Cardini saranno stati sempre 150, 160, esagerando, non so. Il signore invece come si chiama? Maggi Franco. Lei non è proprio originario di qua? No, io sono venuto giù da Sant'Ore di Verva più o meno, il comune di Castiglione, e mi sono sposato con una signora del paese qua e poi dopo un periodo giù a Casarsa abbiamo fatto la casa, siamo venuti ad abitare qua, circa nell'80 diciamo così via. E lavoravo in tubifera, nella FIT, e poi pensionato e sono diciamo così venuto ad abitare qua e rimango volentieri qua. Si trova bene qua a Cardini? Benissimo, benissimo. È un paese diciamo giovane adesso perché diciamo lui parlava di abitanti di allora e purtroppo sono andati via. Adesso sono venuti un mucchio di giovani e non è che siano diciamo tanto a livello di chiesa, che siano collegati tanto, però quando c'è una manifestazione tipo quella del Critical sono tutti presenti, sì, una meraviglia. E comunque insomma è un bel posto, un po' diciamo se vogliamo dire un po' scomodo nel senso per le comodità però insomma noi che abbiamo ancora un mezzo da poter usufruire va benissimo. Poi insomma ognuno c'è il suo lavoro logicamente a Sestri, giù di lì. Qui noi pensionati facciamo quello che facevano i pensionati di una volta, facciamo un po' di agricoltura, poca roba, ecco, basta per passarci il tempo. Collaborate anche con la parrocchia, con l'Acri? Certo, io adesso, lui prima era fabbriciere, adesso ci sono io insieme a un mio collega e cerchiamo di tenerla viva, diciamo, perché per quanto riguarda la fabbriceria c'è un po' di difficoltà a trovare gli addetti, perché i giovani magari non sono tanto portati e allora ci siamo 7-8 persone che ci passiamo il testimone uno con l'altro, però insomma abbiamo anche un prete che è veramente una persona splendida e insomma facciamo volentieri per la chiesa, non per il prete. Però lo facciamo, ecco, diciamo, abbiamo delle radici che ci portano, insomma. Quali sono le principali feste che organizzate durante l'anno? La festa principale, sì, perché coinvolge tutti del paese e poi è una festa ufficiale, altre piccole cose facciamo ma diciamo di poco conto, quella lì è la principale. Ci sono dei giovani che hanno veramente, non si pensava prima che ci fosse un coinvolgimento dei giovani così, invece Cristian, cioè gli altri che avete già visto, sono riusciti a amalgamare tutto questo, veramente una cosa splendida, anche giù nel paese che poi diciamo vedrete, è una cosa veramente. Poi altre piccole cose, ma insomma di poca importanza. Sono ben integrati anche quelli che sono venuti da fuori, lei è proprio qua originario, però c'è una buona integrazione. Sì, c'è una buona integrazione, sono bravi ragazzi che collaborano per la chiesa, magari perché anche c'è la messa alle 8:30, magari vogliono dormire, sai, c'è anche quel discorso lì da dire, però uno se vuol venire 8:30 non viene, vabbè a parte, però se chiediamo di venire, vengono, ad esempio per le processioni, sono sempre presenti, sono tutti presenti, per la cantoria, c'è una bella cantoria, insomma
si danno da fare anche loro nelle loro possibilità, perché lavorando tutta la settimana, uno che lavora anche al sabato, la domenica mattina vuole dormire, tutto lì. Poi comunque si vive bene qua a Cardini? no, si sta bene, sì, anche la gente, si va tutti d'accordo, non ce ne sono attriti tra famiglie, insomma è una bella. Non c'è più tornata a Velva? Ma ci vado ancora perché c'ho la casa, però sento la nostalgia quando vado un po' in chiesa al Santuario di Velva, perché io ho fatto il chierichetto per 10 anni su di là, no? Magari insomma un pochettino, però logicamente adesso il distacco c'è, perché adesso abbiamo tutto qua, le figlie, i nipoti e compagnia, perciò è una cosa, però insomma ci vado volentieri, diciamo così, ecco. Abbiamo conosciuto alcuni abitanti uomini, adesso conosciamo alcune signore che vivono e abitano a Cardini. Lei è proprio originaria di qua? Sono di qua, sì. Come si chiama? Bonfiglia Evelina. Lei è nata a Cardini? Io sono nata a Cardini, nel paese, sì. Che ricordi ha del paese quando in passato? Quando eravamo bambini c'era più persone che avevano più tempo di stare in casa, nelle Caruli c'era sempre un po' di gente, bambini, persone che erano lì sedute, c'era sempre pieno. Le famiglie erano più numerose? Più numerose, noi eravamo 5 già noi, figli, e insomma era tutto diverso. Adesso ci sono dei bambini anche qua adesso, però non come una volta. Lei invece, signora? Io non sono di qui, sono Garvini Adriana, mi sono sposata 40 anni fa, 40 anni che abito qui e praticamente ormai sono di Cardini. È cambiato Cardini in questi 40 anni? È cambiato nel senso che è un paese più giovane adesso, quando mi sono sposata c'erano più anziani e più... Sono tutti giovani. I nostri figli però si sono sposati, abitano qui, abbiamo aggiustato le case giù in paese, insomma... No, è diverso, sì, c'è tanto gioventù, tanto. È bello che ci siano tanti bambini, tanti giovani, magari adesso i giovani vanno più a lavorare, ci sono più di pomeriggio, ci sono più di sabato e domenica, però poi ci sono tutti giovani, più vecchi siamo noi. Che cosa facevate in famiglia? Qual era l'attività? Mio papà lavorava in miniera, mia mamma era contadina e noi andavamo a lavorare nelle fabbriche, io lavoravo a San Salvatore, insomma. La miniera ha portato tanto lavoro a questa zona? Sì, prima sì, adesso ormai tanti anni che è chiusa, però sì, gli uomini erano quasi, l'età di mio papà erano tutti in miniera. Mi dicevano prima che anche qua questa zona era abitata da minatori che venivano da fuori. Sì, da fuori, perché essendo la miniera lì sopra stavano qua, ecco. Qual è la festa religiosa più partecipata? Immacolata e poi Carmine, poi ce ne sono delle altre però sono un po' minori, c'è anche San Bernardo che è il titolare, però come feste l'Immacolata e il Carmine. Che cosa fate per la Madonna del Carmine, l'Immacolata? E facciamo, a parte la festa religiosa in chiesa, così poi delle volte dopo la processione, così facciamo un po' mangiamo sul piazzale, facciamo un po' di rinfresco, così mangiamo insieme col paese, così quelli che vogliono partecipare. San Bernardo facciamo proprio la cena, insomma, tra noi, è una cosa tra noi, però lo facciamo insieme al prete. Voi cantate anche nel coro? Il coro sono le nostre figlie. Ma cosa? Noi? Alla domenica siamo noi, quando sono le feste sono le figlie. Tanto giù. Voi siete quelli che date continuità. Tutte le domeniche, scherzo. Poi quando sono le feste più allora c'è quella che suona, ci sono le ragazze nel nostro paese che abitano qui che cantano. Sì, sono le ragazze che cantano bene, noi cantiamo la domenica. Alla domenica. Nelle parrocchie c'è sempre un coro ufficiale, poi c'è quello che dà continuità. La continuità. Sì. La manifestazione clou della frazione di Cardini è il Cardinal Critical Wine che si svolge dal 2010 e siamo con Massimo Velpini che ne è il presidente. Da dove siete partiti per fare questa manifestazione? Siamo partiti da un'idea di Cristian qua del paese, di due ragazzi di Casarza che hanno avuto questa idea qua di fare questa manifestazione, di promuovere un consumo critico di vino e sono venuti su nel paese, ci hanno parlato con noi abbiamo accettato, siamo partiti così un po'
po' alla buona perché non sapevamo cosa andavamo incontro e siamo partiti con 2 giorni. Ora stiamo facendo una 3 giorni e è una manifestazione che richiede tanto impegno. La filosofia è di promuovere piccoli produttori, massimo produttori che abbiano una produzione di 10-15 mila bottiglie proprio al massimo. In questa zona si produce ancora vino? In questa zona si produce vino e che purtroppo, non so se per una questione di carattere o di interessi, non riusciamo a trovare produttori liguri che vengono alla manifestazione. Abbiamo tutta gente che viene da fuori, ben contenti di venire, addirittura si propongono loro, però non riusciamo ad avere vini liguri. Che cosa succede qua quando c'è il Critical Wine? Allora, qua viene fatto sul paese, viene fatto tutta una serie di gazebi, tavoli, viene preparato tutto degli stand e gli diamo il frigo, gli diamo le tavole, le tovaglie, le luci, gli diamo tutto, gli diamo il posto dove tenere il vino. E i produttori vengono, si sistemano nelle vie, nelle piazzette e poi dopo chi vuole venire alla manifestazione compra un bicchiere e fa il giro di assaggi di questo qua. No, tengo a precisare che non c'è soltanto vino, c'è anche produttori di formaggio, produttori di miele, insomma c'è un po' di tutto. Ecco. E quindi per questi 3 giorni qua praticamente il paese è invaso dal pubblico. Il paese è invaso, siamo arrivati a fare 2000 ingressi, che non vuol dire 2000 persone perché magari uno viene e non fa l'ingresso ma può entrare liberamente perché non è una manifestazione dove per entrare si paga, uno paga il bicchiere se vuole fare gli assaggi, se no entra liberamente e siamo invasi. Io devo dire grazie alla popolazione di Cardini perché siamo 52 volontari che fanno questa manifestazione qua, senza di loro non si farebbe niente. Qual è il periodo di solito? È a metà giugno, quest'anno è dal 17 al 19 giugno. In questi anni avete raggiunto sempre un maggior successo perché avete aumentato anche di un giorno. Sì, siamo aumentati di un giorno, abbiamo aumentato produttori, espositori, siamo partiti proprio così per tentare una manifestazione e per partecipare. È un modo anche per far conoscere Cardini in tutta Italia praticamente. Assolutamente sì. C'è della gente, dei produttori, c'è un ragazzo che viene dall'Umbria, è entusiasta di venire qua, lui si prenota da anno in anno. Lei è di Cardini? Io sono di Cardini, sì, non sono nato qua. Che cosa rappresenta insomma questo evento per Cardini e anche per mantenere vive queste zone un pochettino decentrate rispetto alla città? Beh, diciamo che adesso se si gira per Sesti, per Chiavari e si parla dei Cardini, diciamo che lo conoscono tutti. Una realtà importante della frazione di Cardini è l'ACLI che ha sede qui vicino alla chiesa e siamo con Cristian Figone che ne è il presidente. Voi che tipo di attività fate durante l'anno? Noi durante l'anno facciamo varie attività, soprattutto nei vari eventi tipo la Befana, Carnevale, Halloween, organizziamo le feste dove vengono coinvolti i bambini che sono una vera realtà del paese, sono circa 20 e poi tutte anche le persone anziane del paese partecipano ed è molto vissuto il circolo ACLI. Poi partecipiamo anche agli eventi che promuove il comune di Casarza Ligure perché anche la gente di Cardini vuole farsi vedere quello che sa fare, che se la nostra specialità sono i ravioli. E poi anche durante per esempio la marcia dei borghi facciamo un punto ristoro con delle torte tipo baciocca, torta di riso, vino, quelle cose lì e poi partecipiamo all'evento clou dell'anno che è la 7ª edizione che ne ha già parlato prima il Presidente, che è il Cardini Critical Wine, che in questo momento qua il circolo ACLI fa proprio da mangiare per questa manifestazione qua, tutta la gente è coinvolta e grazie anche a tutto il paese coinvolto e la partecipazione riusciamo a fare questo evento qua, se no sarebbe impossibile da fare e a questo evento qua poi partecipano anche altri ragazzi del comune di Casarza Ligure perché è una festa molto, molto sentita e devo dire che io sono 10 anni che sono sposato, devo dire che è una vera realtà questo paese perché si è ringiovanito parecchio, tanti ragazzi hanno messo a posto le case dei genitori, tanti ragazzi giovani sono venuti a abitare
Infatti siamo circa 150 abitanti tra bambini e adulti ed è veramente un paese molto unito, devo dire. Quanti siete come Circolo Acli, come soci? Come soci siamo circa 60, devo dire che 1 o 2 per famiglia ci sono tutti, poi ci sono i bambini, qualcuno che non fa la tessera però partecipa a vari eventi ed è molto bello. Ecco, il punto di raccordo un po' di tutti è la parrocchia, anche legato molto alla chiesa, questo paesino. Sì, questo paese è legato molto alla parrocchia, prima con Don Enrico, con quel passaggio di Don Stefano e ora con Don Elio, che sono anche Don Elio molto importante per noi perché è sempre, ogni domanda che gli facciamo lui dice sempre sì, partecipa molto agli eventi e questo è molto importante per noi perché ci fa sentire anche, diciamo, importanti. Tante famiglie giovani, tanti bambini, anche 20 comunque per una realtà di 150 abitanti è un numero significativo. Sì, 150 abitanti per un paesino così sono tanti, i bambini sono tanti, poi il Carugio si presta, i bambini si incontrano, tanti genitori magari, mi ci metto io per primo, lasciamo andare i bambini nel Carugio, non li guardiamo nemmeno, però sappiamo che sono lì. Diciamo che sembra un paese di 40 anni fa, che dove lasci i bambini, loro giocano, poi c'è un bel parco giochi. Che lì... Vicini di casa ci si guarda vicendevolmente. Giusto, perfetto, cosa perfetta, giusta, difatti magari il genitore va via, lascia il bambino qua, arriva l'altro genitore, proprio in realtà un paesino che sembra indietro di 40 anni in queste cose qua. E a scuola dove vanno i bambini? A scuola vanno giù a Casarza Ligure e c'è il pulmino sia che viene a prendere i bambini che frequentano la media e i bambini che frequentano le elementari. Ora per l'asilo non ce ne bambini che vanno all'asilo, però la scuola è giù a Casarza, però siamo organizzati qua. Siete anche abbastanza vicini a Casarza? Sì, siamo vicini, perché poi sono 3,5 km, è il primo impatto, che la prima volta che si viene su sembra lunghissima, una volta che si prende l'abitudine fai veloce, sei subito giù a Casarza. E le persone anziane mi sembra che collaborino, comunque vedano di buon occhio intanto questa anche realtà effervescente che è portata dai giovani. Sì, collaborano parecchio, sono loro anche il fulcro della cucina, diciamo, anche quando facciamo le critical wine sono loro che decidono cosa fare, quanto fare ed è importante questo perché anche loro si sentono importanti come lo sono perché per un paese così le persone anziane sono quelle che danno vita al paese, partecipano a tutti gli eventi, come dicevo prima per esempio quando facciamo la festa di Carnevale non è che si vestono i bambini ma si vestono anche loro, quando facciamo la Befana viene una Befana vestita e sono sempre un anziano che è vestita, cioè è veramente una cosa bellissima. Durante diciamo così il Critical Wine come riuscite anche parlavamo prima di circa 2000 ingressi, cioè come riuscite anche a gestire tutto questo passaggio di persone? Non è semplice. Riusciamo a gestirlo come ho detto prima perché tutti ci diamo la mano, tutto il paese si muove per questa festa qua, tutti sono positivi per questa festa qua, in questa zona qua facciamo il punto ristoro, dalla chiesa e dove la gente va a mangiare che c'è un po' di bar, c'è un po' di concerto e tutte le vie del Carugio sono piene di bancarelle dove c'è degustazione di vino e anche di roba da mangiare. E 2000 persone sono tante, la gente anziana quando l'avevamo proposto 7 anni fa era un po' titubante, paurosa, l'abbiamo fatta, sono molto contenti e più passano gli anni e più li vedi che aspettano questa festa qua. Perché si anima il paese praticamente. Sì, perché poi non è solo quei 3 giorni lì che si anima, perché noi siamo già dietro ora a prepararlo, perché diamo tutti una mano, ci sono le ragazze per esempio che ora ogni giovedì sera, ragazze e anche ragazzi, che ogni giovedì sera si stanno vedendo per preparare un po' gli addobbi per Critical Wine, gli altri che stanno iniziando a fare gli acquisti dei vari bicchieri, saccocce, tutto un paese un po' in movimento. E quando ti arrivano in 3 giorni un giro di 2 o 3 mila persone sono tante, però vedere il paese
da così un po' tutto silenzioso, in quelle 3 serate lì in movimento è veramente bello. Si dà movimento qua, ma si dà movimento anche, immaginiamo, alle strutture che poi gli alberghi, insomma le zone dove le persone poi devono soggiornare. Sì, perché tutti i viticoltori che vengono, poi noi gli diamo una lista di aziende agrituristiche che ricevono e tutti vanno ad alloggiare qua a Casarza o in parte anche a Sestri, e diamo anche un po' di lavoro tra virgolette a queste aziende che ne hanno di bisogno. Abbiamo altri 2 abitanti di Cardini. Lei è importato, non è nato qua? Non sono un extracomunitario. Lei da dove arriva? Dove è originario? Levante, Santa Vittoria. È salito quindi? Sì, comunque no. Come si chiama? Io mi chiamo Nicolini Angelo. Da quanti anni è che abita a Cardini? 52. Ma si può considerare quasi di Cardini? Altro che Cardini. Posso dire che io a Cardini mi trovo bene, proprio. È un ambiente, tra l'altro, con tutti quelli che sono nati qui, è un piacere dialogare, però purtroppo abbiamo l'handicap che qui sono gente che purtroppo sono venuti ad abitare, però non fanno parte proprio del nucleo di Cardini, proprio vivono per conto loro, però noi che purtroppo siamo nati in paese, piacerebbe vivere proprio una famiglia, purtroppo la gente, i giovani però insomma c'è ancora un nucleo abbastanza unito, no? E poi anche tanti giovani di Cardini che si stanno adoperando in una maniera veramente invidiabile, meno male, perché il paese va avanti se ci sono i giovani, perché mancano i giovani, addio. E il signore invece come si chiama? Io mi chiamo Graziano Bonfiglio, sono nato a Cardini. Dove è nato? In che zona di Cardini? Io sono nato in quella zona là, in quelle case laggiù, in fondo. Che cosa facevate voi in famiglia? Qual era? Facevamo, si coltivava un po' di terra, avevamo tanta uva. Le olive le abbiamo ancora adesso e insomma facevamo quello, però lavorando in fabbrica il tempo era a disposizione, era poco, limitato, ecco, sì, cercavamo di fare i turni e di metà giornata di impiegarla sulle terre. Si faceva tanto vino ai tempi? Fino agli anni 88-90 avevamo una bella produzione, poi la vite ha preso con la moira, con la malattia e allora... Che vino facevate? Noi qua avevamo come vino, avevamo un buon vino, c'era l'Albarola, era un vino bianco molto aveva una gradazione sui 13 gradi e molto buono. È che adesso sì, c'è ancora qualcuno che riesce a fare un quantitativo limitato, però ha salvato il vitigno e adesso la malattia è sparita e vanno avanti, però impiantare altri impianti nuovi è impegnativo e poi i giovani purtroppo non è che siano tanto propensi a mandare avanti, poi speriamo che cambino idea anche loro come l'abbiamo cambiata noi. E le olive invece com'è? Le olive qua, ecco, l'unica cosa che non abbiamo mai fatto delle potature drastiche, diciamo, e le olive sono un po' alte. Allora, però, insomma, con le reti e quant'altro riusciamo a fare anche una bella produzione, via. Come è cambiata Cardini? È cambiata, lo diceva il mio amico, è cambiata nel senso che quelli di Cardini sono diventati pochi e quelli, diciamo, foresti sono diventati la maggioranza. La maggioranza è venuto
una brutta parola, è un paese dormitorio, la gente parte la mattina e va giù a lavorare, ha delle attività e via dicendo, e torna la sera e quasi non ci conosciamo, ecco, non è. Però mi sembra che i giovani abbiano ancora una loro coesione. I giovani, c'è da dire che ci sono 4-5 giovani che si sono dati da fare, hanno preso le redini per quello che riguarda il circolo ACLI, stanno facendo da un po' di anni una grande festa al Critical Hawaii, insomma si sono integrati e penso che sia una bella soddisfazione, sono radicati bene, sperando che continuino e via dicendo. E collabora anche così alle varie feste? È una vita che facciamo sempre delle feste, adesso le leggi o anche un po', diciamo, noi siamo un po', però quando le fanno noi le contribuiamo sempre a darci una mano e insomma. In parrocchia cosa fate? La processione per la Madonna? E qua facciamo la festa dell'Immacolata l'8 dicembre e il 16 di luglio facciamo il Carmine, sono le due feste principali, diciamo, del paese. Sì, anche i giovani però danno una mano. Sì, diciamo che abbiamo quella partecipazione che ci serve, se non ci fossero loro noi non riusciamo a fare niente, ecco. E comunque insomma si vive bene comunque. Per vivere si vive bene. L'unica cosa che la natura ci ha regalato è il vento. Qua quando c'è il Grecale, Bora, Trieste, qua noi siamo in stato d'assedio. Siete sotto vento? Sì, qua esce. Innervosisce il vento? Un po', almeno a me sì. Quello col mio carattere veramente è un trauma. Ma insomma si sopravvive bene? Beh, insomma, diciamo, qui si sta bene anche come aria, come tutto, perché è abbastanza sano, via. Purtroppo lo smog ce l'abbiamo anche noi, però non diciamo che qui abbiamo un'altra aria, un altro clima, qui si sta bene, via. Si sta veramente bene. Una delle attività che si trova nel territorio di Cardini è l'azienda agrituristica Olivette, che è gestita da Deborah Bonfiglio, insieme insomma un po' a tutta la famiglia, no? Come nasce intanto questo desiderio di mettere in piedi un'azienda agrituristica? Ma abbiamo sempre avuto terreni, da quando sono piccola sono cresciuta nei terreni, nelle olive principalmente, e mio papà ha sempre fatto il contadino a tempo perso, e allora essendo a casa, avendo la passione comunque per la cucina e comunque anche per il mio paese, ho deciso di aprire questa attività coadiuvata da tutta la mia famiglia. Allora è un'attività che si va di coltivazione e poi anche di trasformazione in cucina dei prodotti? Sì, principalmente trasformiamo la frutta e anche la verdura per fare composte e marmellate, e conserviamo appunto la verdura e poi usiamo principalmente i nostri prodotti in agriturismo. Che cosa coltivate principalmente? Principalmente patate, ortaggi, un po', adesso abbiamo piselli, le fave prossimi alla maturazione, e poi abbiamo alberi da frutto e olive. E poi c'è anche una produzione di miele. Sì, ho iniziato un piccolo apiario con 7 alveari e sto appunto iniziando, quindi devo un attimino ancora, però sì, esatto. Però comunque abbiamo una discreta produzione di miele annuale che principalmente appunto uso qui, magari insieme ai formaggi locali li abbiniamo, e se no facciamo vendita diretta. Come stanno andando le produzioni quest'anno con questo clima? Per adesso insomma abbastanza bene, sì, è stato un tempo un po' strano per la stagione, però iniziamo a vedere comunque i primi piselli, le prime fave che sono quasi pronti. Olivette perché il nome? Olivette perché questo terreno dove sorge la mia casa a Mappali è denominato proprio le Olivette, ed era in origine il terreno dei miei bisnonni,
che poi è stato frazionato tra i vari fratelli, e quindi abbiamo cercato di riunire un po' tutto. Tra l'altro i miei bisnonni avevano una trattoria anticamente qui a Cardini, quindi anche queste un po' le motivazioni che hanno spinto a... Fate produzione anche di olio? Sì, produciamo olio. Anche questo lo usiamo per la cucina e a tavola, e poi lo vendiamo direttamente. Quali sono le caratteristiche dell'olio di Cardini? Ogni zona c'ha un po' la sua caratteristica, no? Come sapore, anche come esposizione dei terreni. Questo sarebbe mio padre il più indicato, perché io ho sempre bevuto esclusivamente questo olio da quando nasco, quindi non... Per quanto riguarda la cucina, insomma, quali sono un po' le vostre specialità? La nostra specialità è sicuramente i ravioli al ragù, che sono anche un po' tipici di questo paese, perché non so se vi hanno già detto che in estate facciamo una mega raviolata tra amici, e poi facciamo i testailleux classici nei testi di terracotta in forno a legna, poi varie torte, torta di riso, la baciocca, per ricordare un po' le origini di mia mamma che viene dalla Val Graveglia, e poi facciamo paste fresche, coniglio alla ligure, cima alla genovese, un po' le cose classiche della tradizione ligure. È contenta di questa scelta? Io sono molto contenta, perché è sempre stato un mio sogno, e quindi è proprio un sogno realizzato. Com'è l'impegno lavorativo nell'arco della giornata? Nell'arco della giornata, nonostante siamo aperti come agriturismo solo venerdì, sabato e la domenica, però è un lavoro di tutta la settimana, perché comunque i terreni portano via un sacco di tempo, poi a incastrare un po' tutte le cose tra bambini, famiglia, facciamo del nostro meglio. Come vi siete divisi un po' i ruoli in famiglia o collaborate? Io e mia mamma siamo in cucina principalmente per quanto riguarda l'agriturismo, e mio padre e mio marito in sala. Dare una mano. Là vediamo alcuni piatti, che cosa c'è in esposizione? Oggi abbiamo preparato una torta di riso e la crostata con le mie marmellate. Questa è con la farina integrale e marmellata di more. Mi piace fare marmellate anche un po' diverse dal solito, principalmente faccio corbezzoli, che è quella che va per la maggiore. Appunto more, ho fatto la mostarda di more, marmellata di melanzane, di pomodori, un po' diverse dal solito. L'alimentazione è anche più naturale, più biologica, quindi anche più... Quello sì, sicuramente, perché mio padre è molto tradizionale come culture, quindi non usa praticamente cose chimiche, ecco. La soddisfazione comunque lavorare da terra, stare in contatto. Molto, anche per i bambini è molto bello, perché comunque crescono più liberi e a contatto con la natura. E qui a Cardini come si sta? Bene, sì, sarà che ci sono nata, però vedo che anche le persone che sono venute si trovano bene, siamo una grande famiglia. Abbiamo concluso così il nostro percorso alla scoperta della frazione di Cardini nel comune di Casarza Ligure, una comunità che abbiamo visto composta da molti giovani che collaborano insieme alle persone anziane, soprattutto per tenere vivo e vitale questo borgo, questa caratteristica frazione casarzese, dove ogni anno ci sono diverse manifestazioni che animano l'intero paese. Il viaggio di Paese Mio torna la settimana prossima.